5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, in ritarda, destra 2, lascia, poi vai a destra, sinistra e destra, sfiora, occhio in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, destra, tonda, aspetta, al Pozzi, entri e tieni, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, tieni, sfiora, ritarda, destra 2, taglia, stai in centro, in arrosso, sinistra 2, lascia, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, sinistra, stacca, occhio in tornante, destra, invita, e lascia, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, in ritarda, destra 2, lascia, vai a destra, sinistra e destra, sfiora, occhio in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in, stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in, stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, a destra, tonda, aspetta, al Pozzi, entra, e tieni, in, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, sfiora, tieni, ritarda, destra 2, taglia, stai in centro, in, arrosso, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, stacca, occhio, in tornante, destra, invita, e lascia, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, in ritarda, destra 2, lascia, vai a destra, sinistra, sinistra, e destra, sfiora, occhio, in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in, stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in, stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, destra, tonda, aspetta, entri, al Pozzi, e tieni, in, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, sfiora, tieni, ritarda, destra 2, taglia, stai in centro, a rosso, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, stacca, occhio, in tornante, destro, invita, e lascia, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, in ritarda, destra, lascia, vai a destra, sinistra, destra, sfiora, occhio in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in, stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in, stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, destra, tonda, aspetta, al Pozzi, entra, e tieni, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, sfiora, tieni, che cazzo, in, ritarda, destra, taglia, stai in centro, in, a rosso, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, stacca, occhio, in tornante, destro, invita, e lascia, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, in, ritarda, destra 2, lascia, vai a destra, sinistra, destra, sfiora, occhio in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in, stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in, stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, destra, tonda, aspetta, al Pozzi, entra, e tieni, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, sfiora, tieni, ritarda, destra 2, Staglia, stai in centro, in, a rosso, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, stacca, occhio, in tornante, destro, invita, e lascia, 200, stai a destra, sinistra 2, tieni, sfiora, in, in, ritarda, destra 2, lascia, vai a destra, sinistra, destra, sfiora, occhio in uscita, 200, stai a sinistra, stacca bene, ritarda, destra 2, lascia, in, stai a destra, ritarda, sinistra 2, tieni, sfiora, in, stai alto, destra 3, tonda, segui l'asfalto, 50, ritarda, destra, tonda, aspetta, al Pozzi, entra, e tieni, sinistra 2, lascia, 20, sinistra, sfiora, tieni, ritarda, destra 2, taglia, stai in centro, in, a rosso, sinistra 2, lascia, 100, stai a destra, ritarda, sinistra, stacca, occhio, in tornante, destro, invita, e lascia, 200, stai a destra, cazzo, usciamo dritti, sinistra, 2, tieni, sinistra, taglia, fidati, sinistra 2, e 2 tempi chiude, basta,